Per te, fratello, tu sarai qui per morire questo sottomarino La spada? Dai, ce la puoi fare, dai Ahia, che ha fatto? Si è slogato il braccio Per riuscire a prendere la spada Mi scusami E finisce per il gameplay E' un assardo Ma guarda il culo di Snake fino a dove arriva E in pratica Snake ha avuto un culo pazzesco per caso a Raiden Vedi sta bloccando quelle enorme navi Come cazzo fa, non riesco a capirlo E lo vedi che il Viagra servico? Tutto mento del Viagra Lui è il nuovo testimonial delle piccole Muove tipo HB Allentatore alla Matic E vabbè Tipo una formica sotto le scarpe Vabbè adesso lui ricorda come si sono conosciuti lui e Rose Ah, lui sta morando Si Snake è il più sfigato di tutti che invecchia più velocemente e non muore E quelli giovani invece muoiono Eh vabbè Eh vabbè Sì Salimo sull'Empire e facciamo sesso fino alle 6 di mattina Ma vuoi morire un po' velocemente? Dai! Ma vuoi morire un po' velocemente? Dai! C'è una vecchia amica di Snake Che si chiama Mayling Che era In pratica In pratica Al posto di Rose in questo nuovo metà in tiro Faceva salvare Faceva salvare C'è ma muore pure lei No vabbè Adesso in pratica recuperano Snake E insieme tentano di attaccare l'Outer Haven Insieme a Meryl e... E come cazzo si chiama l'altro? Johnny Johnny! Sì! Sì! Si è andato Raider E' rientrato Johnny Eh vabbè Johnny è il mito Johnny è immortale E' Johnny Il pepito maniaco che è mai esistito Adesso scorreggia e non affonda Ha salvato il mondo Grazie Johnny Grazie Johnny Allo Johnny Jack Eh vabbè Adesso si fuma la sua dannata sigaretta che non finisce mai C'erremmo dobbiamo perdere tempo perchè lui si sta fumando la sigaretta Si a meno che non ce la offri Snake ce la offri Snake brutto stronzo offrici una sigaretta Ma io non fu Imparerai E adesso finalmente ultimo capitolo Fantastico E indovina chi sarà il boss finale Boss il boss Il boss Cioè il nemico finale Come si chiama? Non ti ricordi manco? Ah finalmente E mentre il bastardo si fuma la sigaretta Noi stiamo qua a grattarci i coglioni Noi stiamo qua a grattarci i coglioni Oh E butta quella sigaretta di merda stranzo Noi stiamo qua a grattarci i coglioni Che poi devi dire che le cutscenes in Metal Gear sono infinite Cioè durano un'eternità Se ci stiamo qua a farle vedere tutte al nostro pubblico di Youtube Non stiamo manco per tre ore E poi non ho mai capito perché i filmati su Youtube durano solo dieci minuti Che cazzo? Ci stanno le persone che durano anche un'ora E allora Maledetti bastardi Graziali bastardi Maledetti bastardi No, vecchio sole Ah, che cazzo dici? E' in inglese che sei messo male E' adesso ricomincio quello che gioco Eh vabbè Adesso in pratica da quella nave schifosa che pilotava Malinger noi ce ne andiamo sull'Outer Heaven tramite delle catapulte Catapulta! Era un cervo! Snake e Mary saltano e riescono ad arrivare e Johnny cade in mare Volete? Sì Voglio vederlo Ecco Uno, due, tre Vabbè non fa vedere adesso però Mary l'è riuscita a saltare però non sta insieme a Snake che Johnny invece Ma c'è tutta la squadra No, solo loro due Vabbè, è firme Comunque, santiamo anche questa foto Oh, cazzo Jump Che cazzo è questo? Grazie Grazie, compare Preferivo un altro comitato di benvenuto Metti il petio Maledetti, stransi che non sono altro e me lo fottono sempre Tutta al 50% Grazie, Dragon Grazie, compare Grazie, compare Il petio Muovetevi Ciupa Non è niente Stavo andando in bagno ma non è niente Voi continuate Abbiamo preso un posto per il lanciarazzi Continuiamo E adesso le ammazziamo tutte Inizia lo spettacolo Avete prenotato i biglietti? Eh vabbè ma questa è sfiga Me le ritrovo tutte davanti No E' più difficile di quanto pensavo E' più difficile di quanto pensavo Eh no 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 Che c'è una mucca nel campo di battaglia Però non c'erano più gli uomini No, adesso no Siamo sopra eh vabbè il reagan è troppo forte per loro corri ragazzo laggiù la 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 i me di New Day, I di new day, I riccoche di gattenglin sei nel chuta koi